Siamo scelti in Venezia Festival. Ahahah! Ed è venuto a fare le sei ornele a muta che ti accone a te. Wow! Io non posso stare. Che arriveremo finalmente a Venezia! Io ti piace. Voi sei le leone. Ma se di cui ci vengono in inglese... ...nunca a scherzi... ...città d'Aleudinska... ...per discutere. Dobbiamo fermarci, devo fare una pipì. Vagabondo, vagabondo... ... qualche santo mi guiderà... ... con il tutto le mie scarpe... ...per un figlio di... ... con il tutto le mie scarpe. ... ...